30, sinistra 3 più lunga, chiude poco, in accenno destro, in destra 4 tieni, subito sinistra 4 meno tieni, in destra 4 frena, in sinistra 2, in accenno destro apre, in destra 5 e attenzione ritarda, destra 3 meno meno, in subito sinistra 5 tieni, in destra 4 più su dosso, 50, sinistra 5, in destra 5 su dosso e attenzione subito, sinistra 5 vai, in attenzione destra 5 taglia, in subito sinistra 4 meno tieni, in destra 4 lunga, tieni sinistra 3 tieni, 20, destra 5 vai su dosso 100, 6 sinistra in attenzione, destra sinistra 5, 50, accenno sinistro, 50, attenzione destra 5 frena, in ritarda sinistra 3, 30, destra 3 meno, rotto destra 2, in sinistra 4 più lunga tieni, in destra 3 tieni, in attenzione sinistra 3 chiude poco, in destra 5, in sinistra 5 lunga tieni, in accenno destro in sinistra 5 tieni, e attenzione destra 4 lunga frena, in subito sinistra 3, in destra 3 meno, in subito sinistra 4 più del palo, e attenzione destra 3 meno meno, in sinistra destra 5 in attenzione ritarda sinistra 4 lunga più, in attenzione destra 3 acqua, in attenzione destra 3 acqua in sinistra 5, continua su dosso, 30, sinistra 5 frena, in ritarda destra 3 più acqua, 30, sinistra 4 tieni, subito destra 5 in sinistra 5, in sinistra 4 più, in attenzione destra 5, frena, in destra 4 meno, taglia, in sinistra 5 lunga vai, 100, cicana entra destra, 50, 50, destra 4 taglia, in sinistra 4 tieni, 50, ritarda destra 4 meno lunga, taglia, in sinistra 4 lunga chiude poco, in accenno sinistro, in destra 5 taglia, in accenno sinistro, in sinistra 5 meno, 30, in sinistra 4 meno, taglia, 100, in destra 4 più, in sinistra 4 più tieni, in accenno destro, e attenzione ritarda, sinistra 2 lunga chiude, in destra 4 più apre, in destra 4 meno, subito sinistra 4 meno scivola, in ritarda destra 5, 100, ritarda, sinistra 5 frena, in attenzione destra 3 meno meno, 30, in destra 4 meno, in sinistra 4 più, lunga lunga, in accenno destro, in sinistra 5 meno tieni, in destra 5 vai, in sinistra 5 vai, 100, sinistra 5 in molta attenzione, sinistra 4 taglia, in destra 5 vai, 50, destra 5 vai,